Cesco, allora partiamo da questo prezioso metallo che ti ritrovi al collo. Qual è la prima emozione che ti viene in mente? Dovrei dire gratitudine perché innanzitutto non dovevo neanche fare parte di questo gruppo che è andato al mondiale, poi a via di un infortunio che è successo alla via sono stato in grado di essere convocato per la lista dei 14 e come altre emozioni dovrei dire sono fiero di me stesso, del mio percorso e sicuramente questa è una soddisfazione che cercavo da tanto tempo e un'altra finale dovrei dire ancora gratitudine per mio papà che è venuto a vedermi in semifinale e in finale e che mi aveva promesso fin dall'inizio che se arrivavamo fin lì avrebbe preso il volo e sarebbe venuto a vedermi. E quando ci hanno dato infatti la medaglia e la coppa, le ho alzate, ho guardato lui, è stato incredibile. Cosa hai provato nel momento in cui è caduto l'ultimo pallone a terra e l'Italia è diventata campione del mondo? Beh, l'ultimo set era un po' già sbilanciato che stavamo vincendo da tanto tempo, quindi non è che sapevamo già di aver vinto, però eravamo lì per 10 punti così, tutti pronti a correre in campo. Però questa emozione l'ho vissuta già dalla semifinale, perché secondo me erano due finali combattutissime che potevano andare a chiunque squadra, però un'emozione non credevo a quello che stava succedendo e ancora non ci credo. Ci metterò un bel po' a realizzare quello che abbiamo fatto e quanto è stato difficile perché ancora sono nel momento di shock, di adrenalina e dopo un po' di riflessione ce la farò a vedere cosa abbiamo fatto. Ecco, l'hai già citata tu, la semifinale, buttato in campo sul finire del secondo set, la Polonia che stava vincendo e tu con la tua serie al servizio, tra cui un ace, inverti completamente il trend. Ecco, cosa hai vissuto in quegli istanti? Direi che attraverso il torneo Fefe mi ha messo dentro quasi ogni partita per battere e lì ho preso tanto ritmo, tanta confidenza perché non ne avevo sbagliate tante e stavo battendo bene. E poi entrare dalla panchina così è sempre difficilissimo perché non sei nel ritmo gara, sei freddo, però in panchina, fuori panchina, il gruppo mi gasava un sacco, mi dava un sacco di fiducia perché sapevano tutti che ero in grado di entrare e aiutare la squadra e infatti con questa fiducia data dal gruppo e dal coach sono stato in grado di affrontare la pressione e il nervosismo che ovviamente avevo perché quando entri freddo in un momento del genere è ovvio che qualcosina, la pressione, il nervosismo, l'ansia e le aspettative ci sono perché quando entri a battere così, se sbagli hai un voto di 0 e se fai quello che ho fatto io sei l'eroe, però poteva andare in tutti e due i sensi, però come ho detto prima con la fiducia che mi ha dato il gruppo sono stato in grado di entrare e anche quando ho messo le battute di là sembrava che la squadra faceva tutto quello che poteva fare per fare quel break e di riportarmi alla linea dei 9 metri e dopo 2 o 3 battute anch'io sono stato in grado di trovare quella furia, quell'energia che mi è servita per fare anche quegli ace. E un successo così prestigioso a chi ti senti di dedicarlo? Innanzitutto a tutta la mia famiglia, a partire da mio papà che era lì in persona, che è venuto a vedermi come ho detto prima, e poi la famiglia italiana, la famiglia americana, e mia mamma soprattutto che mi ha allenato da piccolo e senza di lei non sarei mai arrivato nel mondo della pallavolo. E mio fratello che anche lui, anche se siamo in nazionalità diverse, avrà i suoi successi sicuro e glielo auguro. A tutti i miei amici, sia di pallavolo a Verona in nazionale,
e quelli fuori dalla pallavolo in America e in Italia. E anche si deve fare una menzione a Dani Lavia, che purtroppo è stato con noi tutta l'estate, e per uno come lui avere un infortunio e una sfortuna del genere proprio prima è stato proprio brutto. Ovviamente per me ha creato un'opportunità della vita, però sicuramente una menzione si deve fare anche a lui. E ci terrei anche a menzionare il mio caro amico Leandro Mosca, che si è fatto male l'estate scorsa e che si è fatto male ancora e ancora, e quindi ha fatto tutto l'anno di riabilitazione e che adesso si sta riabituando al gioco, quindi sì, queste persone qua. E un risultato del genere cos'è che ti ha dato in più? Beh, sicuramente mi ha portato della bella fiducia, ovviamente nel servizio ma anche nel gioco in generale, perché sono andato via da Verona quest'anno dopo una stagione abbastanza così molto difficile, e adesso sono tornato campione del mondo, quindi sicuramente qualcosina in più nel punto di vista mentale, di fiducia me l'ha dato. E più di tutto mi sento più parte di questo gruppo della nazionale italiana, perché questa è la mia seconda estate con loro e l'estate scorsa non ho fatto molto, quindi più del risultato, il risultato ovviamente è tanta roba, però far parte di questo gruppo per me è stata un'esperienza molto speciale, e mi auguro di farne di più di esperienze con loro, anche se sarà molto difficile perché siamo in tanti molto forti, però sì.